Ti fai una lista di quello che devi comprare. Sì, dammi di più. Dammi di più, Max. Dammi tutto quello che mi sai dare. Dammi di più, sì. Scusa, scordi già. Scusa, Leonino. Vabbè, continuava la tua storia, cazzo. Fa prima leggerlo. Perché così è tutto storto. Ah, è vero. Non è come il cellulare che è facile girare. E' una foto che puoi girarla dopo. Cazzo, è vero. Vero, sei un tever... Anni di esperienza. Però, sei un tever... Sei un tever... Cazzo, gelato alla figlia Jack Daniels. Sì, e il gocciolo è cos'è? Fammi uno sponsor del gelato alla figlia Jack Daniels. Aspetta. Aspetta, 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 che sei troppo vicino. Va bene. Eh, sei troppo vicino e ti avvicino. Posso finire la storia? Visto che non l'hai letta, posso finire la storia? Che difficile. Ma tu non mi hai risposto alla domanda di prima? Già non mi ricordo più. Dopo ti rispondo, ma non mi hai risposto. Ti ho risposto dal 31 al 4. Ah, sì? E la domanda qual è? Tu sei resistente? È stato bello perché hai riso immediatamente. E la domanda qual è? Oh, è deciso. Posso finire la storia? Eh, non farò l'occhiolino, è deficiente. Allora, vai dentro e ogni... Ma che cazzo sta parlando? E ogni reparto metti flag, Coca Cola... Ma che cazzo sta parlando? Ahahah. Ahahahah. Ahahah. Ahahah. Non morirai ahamad. Ahah. Ahahah. Ma che faccia era? Aspetta che ce la rivediamo Stoppiamo Non so mai dove la guardare No dai riprendiamo ancora Dopo la guardiamo Perché non riesco a fare due cose insieme Imbarazzante Voglio raccontare questa cosa Lui mi Girolo da termine E quindi? Non posso Sbraghiamo ancora La storia la sa che il giornaletto C'era il fatto Quale storia? Quella della domanda di prima Che tu ho fatto? E tu mi hai risposto? No io ti ho risposto Non era quella la domanda Quella del gigante La tua cazzo di storia Che cazzo di biglia? Di biglia Che biglia Doppia di biglia Dai spegni che è giù Dopo facciamo la canzone E la canzone intelligente Che fa cantare tutta la gente Ti ho spaccato tutta la gente Ancora Un migliorino Tu mi spaccò Ma in un vecchio video Max che ho rivisto Mentre faccio The Passenger Come al solito hai capito male la canzone Quindi dove? E canti tipo Non è che l'hai cantata mille volte Canti tipo Cantare Gridare Sentirsi tutti Che cazzo di canzone è? Non te la ricordate Cerco un centro di gravità permanente Che non mi faccia mai cambiare Per farla breve Per farla breve Ci sono tutte le consiglie Delle supermercate Vai dentro in bevande Fleghi Coca Cola Rum Birra Pulizia intima Fleghi dove? Tu c'è un computer Il programma del gigante Ti fai la lista della spesa Ma su internet quindi? Sì Dai su gigante Ti scrivi Hai la testa Dici Vuoi farti un programma Per la spesa? Ti metti 20 corsie Cioè 20 tipi di prodotto E poi li fleghi E quindi trovi Come si fa sto parlo?